Un saluto da Heavy Metal Eleven. Oggi ti facciamo conoscere quelli che, secondo noi, sono i gruppi più rilevanti a cantare in un dialetto o in una lingua regionale del nostro paese. Qualche mese fa, nella recensione di Suman degli Anguana, se ti interessa la puoi trovare qua sopra, abbiamo ragionato sul fatto che, a differenza del passato, oggi esistono tante band che cantano in italiano. Molte meno sono quelle che, come la band black metal veneta che abbiamo appena citato, cantano nel proprio dialetto o nella propria lingua regionale. Tuttavia, anche in questa categoria non mancano degli esempi rilevanti. È proprio da questo pensiero che è venuta l'idea per una top 10 dedicata proprio a loro. Nelle ricerche che ci hanno portato a stilare la lista abbiamo trovato ben più di 10 band. La maggior parte tuttavia sono molto underground e in più, magari, si sono anche sciolte dopo poche uscite. Per questo abbiamo preferito scegliere gruppi magari non proprio famosi, ma almeno più consistenti per durata della carriera e discografia. A differenza del solito, inoltre, abbiamo deciso di non ordinarli per qualità. Difficile fare paragoni del resto, visto che parliamo di gruppi molto diversi tra loro a livello stilistico, nonostante una lieve preponderanza di black e folk metal rispetto agli altri generi. E visto che la validità di una band non si definisce neppure per la lunghezza della sua discografia, per la fama o per i follower sui social, alla fine abbiamo optato per un semplice elenco senza gerarchie, in semplice ordine alfabetico. Prima di cominciare con la top 10 vera e propria, in ogni caso, il solito avviso. Se hai fretta o non hai voglia di seguire tutto il video, abbiamo messo a tua disposizione l'usuale playlist accessoria, con una canzone per ognuna delle band presenti nella lista. Come al solito, puoi trovarla qui in alto a destra, in descrizione e alla fine del video. Detto questo, iniziamo con queste 10 band metal che cantano nel dialetto della propria regione. Come gli Anguana, anche il primo ensemble dell'ordine proviene dal Veneto, in particolare dalla provincia di Venezia. Parliamo dei Catarral Noise. Come il nome stesso potrebbe far intuire, si tratta di una band demenziale, peraltro non l'unica di questa classifica. Ciò comunque ai nostri occhi non le toglie dignità. Il suo crossover thrash metal pieno di influenze rimane buono, come lo è in generale la carriera di questo gruppo nato nel lontano 1994, che seppur tra diverse difficoltà è riuscito a pubblicare ben 5 full length e a portare avanti una degna carriera underground. Decisamente più seri, oltre che ben più famosi, sono gli Inchiuvatu da Agrigento. Celebri per essere la band di punta della poco considerata ma florida scena siciliana, parte della quale a sua volta presenta testi nel proprio dialetto, anch'essa è di lungo corso, essendo nata un anno prima dei Veneti. Già dalle sue prime incisioni, risalenti agli anni 90, il gruppo ha messo ben in chiaro due cose. La prima è uno stile avanti col tempo rispetto al black metal dell'epoca, con sonorità sinfoniche e folk integrate in qualcosa di molto graffiante e violento, mentre la seconda è proprio il cantato in siciliano. Caratteristiche che, pur nella sua evoluzione tra 4 full length e diversi altri tra EP e demo, il gruppo non ha mai rinnegato. Parlando di band vecchie, la prossima in ordine alfabetico è quella che esiste da più tempo. Anche se con una pausa tra il 1991 e il 1997, la storia dei Kurnalkul è iniziata addirittura nel 1986. Anche questo forse ha contribuito a renderli una leggenda, almeno nella loro provincia di Ancona, come può ben testimoniare il marchigiano che ha stilato la top 10. Sarà anche merito del loro heavy metal più classico, al massimo venato di speed, il suono più accessibile e orecchiabile della top 10, ma dalle loro parti anche chi non ha mai sentito nient'altro di metal li conosce benissimo. Con la posizione successiva torniamo di nuovo in Sicilia con uno dei tanti progetti di Aghiastro di Inchiuvato, ossia la Caruta di Dei. Per questo gruppo vale lo stesso discorso della band madre, ma al quadrato. Al suo interno si trova un mix di black, symphonic e folk ancora più aperto e sperimentale. Alterna sonorità da summoning, momenti avant-garde e altri che anticipano il futuro, per esempio l'epicità che poi sarà sviluppata, probabilmente in maniera indipendente, e resa famosa da gruppi come Ensiferum e Turisas. Niente male fare ciò già nel 1998, con Mediterraneo Atto I, unico disco sulla lunga distanza di una discografia però corredata da diversi EP e che prosegue tuttora. Il quinto ensemble nell'elenco è forse il più famoso anche a livello nazionale. Parliamo dei Longobardet. Anche loro hanno una lunga storia alle spalle e contano su una discografia di ben 7 full length, oltre a qualche split e live.
Vista anche questa imponente carriera, non stupisce che negli anni la band abbia oscillato a livello stilistico tra thrash propriamente detto, la sua incarnazione and roll e l'heavy classico. Tuttavia, due cose sono rimaste costanti: la natura poco seriosa, demenziale dei testi e la lingua di quest'ultimi, tutti cantati dal leggendario Ulmik, rigorosamente in dialetto milanese. Proseguiamo quindi con la band forse più peculiare dell'intera decina, ossia i Luquins. Nati a Balme, comune in provincia di Torino, in cui si parla ancora un dialetto franco-provenzale, un'antica variante del francese, nonché l'antica lingua dei trovatori, i menestrelli medievali, all'inizio cantavano proprio in questa lingua. Il loro scopo dichiarato era di portare nel loro folk metal le canzoni popolari delle loro zone, ma col secondo album, Lo Sabbath, l'intento si è allargato, riprendendo anche brani di altri repertori, tra cui persino uno dalla Calabria. Quindi, in che lingua cantano i Loquins? Probabilmente sarebbe giusto dire un po' tutte, a parte l'italiano standard. La settima delle 10 band è quindi un po' meno in linea con lo spirito di Top Ten, ma ci siamo lo stesso, sentiti di includere i bolognesi Malnat, da non confondere con la punk band di estrema destra milanese. Sin dal principio il collettivo guidato da Pors ha alternato l'italiano e il dialetto emiliano per poi virare sul primo quando la sua musica ha abbandonato le coordinate folk per abbracciarne di più avanguardistiche e melodiche. Tuttavia, per quanto ci riguarda, inserirli era comunque d'obbligo, vista anche l'importante discografia che il gruppo può vantare. Torniamo per l'ultima volta al metal demenziale con un'altra band veneta, i Porcus Domini, dal bellunese. Ammettiamo che in parte li abbiamo inclusi anche per la simpatia blasfema del nome, ma di sicuro non è l'unico motivo. Per esempio abbiamo trovato spassoso il titolo dell'unico album pubblicato finora, che fa il verso ai SOD, intitolandosi Speak Dialect or Die. E possiamo assicurare che il loro divertente Dead Grind, che poteva essere graulato in qualsiasi altra lingua senza che nessuno se ne accorgesse, ha testi soltanto in veneto. Torniamo nel sud Italia grazie alla one man band napoletana Squirm, che qualche anno fa si è segnalata per cantare nel suo dialetto e non solo. A livello musicale, il suo per ora unico full length, Partenope, è significativo, col suo symphonic black metal venato di folk e di epicità. Lo stesso si può dire per la componente lirica, per nulla banale, un'ulteriore dimostrazione che anche col dialetto si può fare sul serio. Ma soprattutto, l'attenzione attirata fa ben sperare anche per il futuro del metal cantato in vernacolo. Per l'ultima band di questo elenco vale quindi un discorso simile a quello dei Malnat. Non sempre ha cantato nella propria lingua madre, perché sì, il sardo è una lingua più che un dialetto, per quanto i cagliaritani Sciardana l'abbiano spesso e volentieri alternato con l'inglese. Tuttavia col tempo, che tra l'altro ha portato il gruppo a spostarsi da sonorità più melodiche ad altre più orientate al black metal ma sempre eticheggianti, l'uso del sardo è aumentato. E chissà che in futuro il gruppo non abbandonerà del tutto la lingua originaria della Gran Bretagna per abbracciare al 100% quello della propria isola. Per oggi è tutto. Conoscevi qualcuna tra queste band? Ne avresti inclusa qualcun'altra che non conosciamo? Facci sapere tutto nei commenti. Inoltre, se il video ti è piaciuto ti invitiamo a mettere like, a condividerlo, ascoltare la playlist dedicata, iscriverti al canale e cliccare sulla campanella delle notifiche per non mancare neppure uno dei nuovi contenuti che pubblichiamo ogni settimana. Puoi anche seguirci su Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi i link come sempre qui sotto. Ci vediamo la prossima volta!